Sì, sono tutti qua, sentite subito. Anche a te che hai trovato l'olio di piscina? Pardapadre, quando sono arrivato qua in America, sono andato subito a trovare i paroni di Nanetto. Purla anche il cagnone. E già sapete dirmi che Nanetto si aveva comprato a questa colonia di terra. E allora mi sono andato subito sui uffici dei registi di terra e l'hai mica dito che mancava due o tre mesi soli per finire di pagare questa terra. Ho finito di pagarla e anche ho fatto la scrittura. Ma Nanetto, ti sei sempre stato un uomo di gran poca santa. Non posso molto. Ma dai qua avanti a te desidero che te vaga troppo bene. Sì. Sì, Nanetto, perché guarda che in questo momento ha voglio passare della scrittura da mezza colonia di terra. Sì. Guarda qua. Pugiarola è tua. No, vera, effettiva, per sempre è tua, Nanetto. Mia? Sì. Mamma, mi stai per me paracolando. No, no. Ora paracolando. Mia, eh. Mamma, mi siete? Mi stai per me paracolando. Che lì? Sì. Snasola. No. No. Nanetto. Anche qua. Che caro, Nanetto. Che qua. Guarda che sono, sta gran contento, certo? Sì. Ah, sì, sì. Che contro del poca. Ah, regga. Mamma. Ah, sì. Mi sempre sta bravo. Sì, sì. E allora volariam capì darti un progettizio. Oh, no, por mia, no. Ah, ti ho dato di volontà, mi, Nanetto. Escolta. È una porca. Oh, quanto è il poca? Guarda qua, Nino. È grande che si sommigliano a vedere. Osti, l'ora si è grande. Sì. E mi cazzo, Nanetto, che la viene con disdotto pochino, certo? Ah, sì? Sì, sì. Haga due filiere di nove bottoni sotto la panza, certo? Ah, sì? È grande, profetto. Ma allora, prete, fumo quanti pochini di... Ah, Nessun? No, no. Questa no. Questa no. Ma potendo dormire senza questa. Sì, sì. Ah, no, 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 no. Questo mondo, questo mondo. Nanetto è sempre stato un uomo scherzador. È un uomo scherzador. È un uomo. È un uomo di nascola, si fumava scherzo a me. Allora questo colpo te perdono. Sì, grazie. È solo questo colpo, eh? Grazie. Allora, sì, grazie. Andalo. Dà la scrittura. Ma che scrittura? Quella è la porca. Nanetto, quella è la porca. Andermo. Nanetto, hai vestito la mia scrittura? No, ho ragionato, tesi. Ah, è senza scrittura? Sicurlo, no. Beh, bella mia lingua, sono la porca, perché non mi sta a fare. Sì. E allora, dà anche da mangiare, se no te morre da fare. Oh, chieda, ho visto là in Paiola che ho ancora un mucion di milio. Chieda, sì. Ah, Nanetto, anche a me vuoi darti un piccolo presentino. Quando è buono fornì, non mi ha preoccupato, ma becchia dato. Anche a me, ormai sono grande. L'è piccina, ma... Oh, guarda te, ora. ...la frontiera che te lo dò. Portalo, portalo. Allora, mi ti dà una becca. Col becchino. E sei tu sicuro che me scorre la mia? Ma attendetemi, non so, ma attendetemi. Eh, beh, beh, se vieni scorre la mia, che sono con la peata, che sono con i miei corni. Ecco, bravo, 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 bravo. Nanetto, non c'è a me vuoi darti un presentino. Conde, Paolo? Guarda, mi ti dà quattro, cinque gallini e due peruse, certo? Oh, bravo, bravo, bravo. Penta, penta. Andiamo a mangiare su peruse. Sono io che sento l'odorino della cucchia, non mi? Mi vuoi dire che sei qua, mi che cercavo tanto distante, sei qua e la cucchia, ah? Per via di quella, vorrei che te desse anche a me un presentino. Oh, no, no, per mia, no. Ma, oh, immaginarsela se occorre. Occorreria, sì, Nanetto, per quello occorreria. Eh, beh, no, no, no. Ma, te sei che mi sono un po' retto, no? Oh, po' retto come un campo? Oh, immaginarsi, da guai. Eh, e anche accesa le po' retto. Eh, loro accesa nianca a parlare po' retto, po' retto del tutto. Ma Nanetto, a voi darsi a chi, alla tua scrittura, alla tua terra, infine. Sì, una roba che mi cazzo che l'è importante. Ah, voglio dire, sì. Sì, è la benedizione. Oh, quella va bene. Quella che vuoi proprio, sapete, perché c'è tante formighe e cavalette. Eh, sì, sì. Sì. E anche perché, ascoltemi, vuoi dire che di qua avanti, Nanetto, si oro della sua terra, pagherà anche l'ultissimo per l'accesa, no? Ah, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Bon, bon. E allora, tutti devi nocio per la benedizione. Sì, a terra lei qua, prego. Benedica vos, Omnipotensi Deus, Pater et Filhos et Spiritus Sancti. Amen. Santa Maria, Ore Bernadis, Santa Dei Genitri, Ore Bernadis, Santa Virgum Virgin, Ore Bernadis, Mater Christi, Ore Bernadis, Mater Divinae Grazie, Ore Bernadis, Mater Purissima, Ore Bernadis, Mater Castissima, Ore Bernadis, Mater Amata, Ore Bernadis, Mater Admirata, Ore Bernadis, Mater Boni Consili, Ore Bernadis, Mater Créateur, Grazie a tutti